Sindrome di Lottman-Thomson Condizione morbosa caratterizzata da anomalie della cute, poichiloderma congenito, tenagectasie, discromie, atropia cutanea, fotosensibilità. Degli annessi cutanei, ipotricosi, canizie precoce, assenza delle ciglia e delle sopracciglia, dentizione ritardata, microdontia, disfrasia umbrale. Degli occhi, catarata giovanile, dell'apparato genitale, cripto-ortidismo e micro-ortidia nel maschio, amenoria e sterilità nella femmina. E dallo scheletro, acromicria, ipoplasia del pollice, cindartilia, brachidartilia, difetti antibrachiali, contratture articolari. Segni occasionali, microcefalia, cifoscoliosi e platisponderia. Intelligenza normale, statura bassa fino all'anismo, aspettativa di vita buona, possibili carcinomi cutanei. La malattia si trasmette con eredità autosomica recessiva. Sindrome di Rothmund-Thompson Bambino di 5 anni Zone di atrofia cutanea e iperpigmentazione alla faccia e agli altri Assenza del pollice bilateralmente Hipoplasia del radio destro e aplasia del radio sinistro Stesso caso a 19 anni Faccia caratteristica con fronte alta Assenza delle arcate sopraccigliari Sopracciglia e ciglia rade Naso lungo Microcefalia Irregolarità e fusione delle vertebre cervicali Sopracciglia Consigo Da O Does